Le note che compongono l'Inno di Mameli, suonate dalla banda Città di Fano, hanno dato il via alla tradizionale cerimonia della bandiera blu a Sassonia. Sabato mattina scorso le autorità civili e militari si sono date appuntamento nella zona dell'anfiteatro Rastatt per issare per la 21ª volta il vessillo nel pennone. L'importante riconoscimento è stato attribuito dalla FE, la Fondazione per l'Educazione Ambientale, per una serie di obiettivi raggiunti. 18 anni consecutivi e tra l'altro 21 anni di bandiera blu, che è dovuto da un lavoro corale, da un lavoro di comunità, ovviamente da un coordinamento che parte dall'amministrazione comunale con una serie di lavori importanti che in questi anni l'amministrazione comunale sta facendo per la salvaguardia e la qualità dei nostri mari, ma anche per l'accessibilità, per l'accoglienza nel lungomare, ma è anche il lavoro di tanti operatori, quindi di tanti servizi e di tante informazioni che i nostri stabilimenti balneari, i nostri hotel sono pronti a dare al turista che in un qualche modo in arrivo nella nostra località. È dovuto alle forze dell'ordine, a tutti coloro che si spendono per far sì che nella nostra città, ma nel nostro territorio ci sia una sicurezza generale, quindi la possibilità di viverlo in completo relax e in tranquillità. È dovuto alla raccolta differenziata specifica che facciamo nel nostro litorale, insomma è dovuto ad una serie di servizi che sono portati avanti da tanti enti che rappresentano appieno la nostra comunità e quindi un risultato importante, un risultato corale. Alla cerimonia hanno partecipato il sottosegretario di Stato Rossella Coto, l'assessore regionale Aguzzi, il vice sindaco Fanesi, insieme al dispiegamento di forze dell'ordine della città. Forti di questo risultato come amministrazione ma anche comunità, oggi siamo più sicuri e tranquilli nel voler invitare tutti i turisti che vorranno passare una piacevole vacanza, insomma a venire a Fano, che è una città totalmente accogliente. A caratterizzare l'edizione di quest'anno il passaggio in formazione degli aerei dell'Aeroclub di Fano con i colori della bandiera nazionale.